Sicuramente non è umano vivere così, come vive la famiglia di Rino Poni, lo ribadiamo, dopo aver visto la fatiscente abitazione di via Brancati al villaggio Mosè. Come questo ci saranno in giro sicuramente chissà quanti casi di estremo disagio sociale. La vicenda di Rino Poni, però, nelle ultime ore, quando la solidarietà nei confronti dell'uomo stava prendendo piede, si arricchisce di una nota ancora più dolente. Volevo dire questo, che al di là delle parole di solidarietà bisogna fare fatti, fatti quindi non parole, siamo così belli a fare passerella, cosa che i politici sanno ben fare, ma bisogna fare i fatti. Io avevo visto su internet le opere di Rino Poni, che conosco da più di 50 anni, mi è piaciuta questa, sono venuto a prenderla e vorrei che gli agrigentini, che sono anche sensibili e solidari verso queste cose, facciano la loro parte, vengano qui a vedere le opere di Rino Poni, poi faremo una bella mostra comunque anche ad Agrigento, all'Accademia, e possano acquistare un'opera di Rino Poni. A leggere il comunicato fatto pervenire alle redazioni dall'Istituto Autonomo Case Popolari di Agrigento, Rino Poni sarebbe un abusivo, uno che non ha diritto a nulla perché moroso, avendo già abbandonato un alloggio di proprietà dello IACP a Villa Seta. Una lunga storia di canoni di locazione non pagati che chiudono la questione con una chiara polemica nei confronti di quelle istituzioni che piuttosto che aiutare quest'uomo, essendoci di mezzo una bambina, non hanno adempiuto, secondo lo IACP, all'obbligo di far sgomperare la famiglia. Rincresce, scrive l'Istituto Autonomo delle Case Popolari di Agrigento, che le responsabilità amministrative atte a garantire la regolare assegnazione degli alloggi popolari sia puntualmente disattesa in una città come Agrigento.